Opera on Ice torna all'Arena di Verona anche nel 2012. Dopo il grande successo del 2011, lirica e pattinaggio sul ghiaccio ritornano ad unirsi nella città dell'amore, legati da quel filo indissolubile che unisce la poesia dell'opera lirica alla magia del pattinaggio artistico. La grande sfida degli organizzatori è riuscire a proporre quest'anno uno show ancora più accattivante. L'anno scorso è stato un sogno realizzato, non ce l'aspettavamo, quindi per noi era tutto nuovo ed era da brivido di paura dall'inizio alla fine. Quest'anno è la sfida riuscire a farlo uguale e migliorarlo ancora. Noi ce la stiamo mettendo tutta, abbiamo un cast ancora più prestigioso, di campioni ancora più di alto livello e mai avuti in Italia tutti assieme. Abbiamo una novità che sono i bambini, abbiamo cercato di coinvolgere i bambini perché abbiamo un obiettivo comune alla fondazione di avvicinare i giovani alla lirica, quindi tramite il pattinaggio cerchiamo di insegnare ai bambini e raccontare ai bambini queste bellissime opere. La terza novità è quella che abbiamo per la prima volta, anche in questo caso, facciamo interpretare agli atleti le aree più famose indossando dei costumi di scena da ballo, forniti dalla Fondazione di Arena di Verona e anche dall'azienda, dalla società Il Costume, che li ha realizzati ad hoc, come per esempio il costume che indosseranno per la prima volta, perché non hanno mai ballato insieme, Carolina Costner e Stéphane Lambiel. Per noi è un onore vedere loro due interpretare Romeo e Giulietta, è veramente un'emozione che proveremo tutti insieme per la prima volta. Tra gli ospiti di Opera on Ice, un cast d'eccezione. La coppia tedesca Aljona Savchenko e Robin Sciolkovi, la coppia di danza punta di diamante della nazionale italiana Anna Capellini e Luca Lanotte, la squadra italiana di pattinaggio sincronizzato Hot Shiver Senior e i campioni Carolina Costner, Eugeni Plushenko, Shizuka Arakawa e Stéphane Lambiel. It's a great opportunity for me to come back to Verona because last year I had such a great time and I remember the audience was unbelievable and the performance was great. The orchestra, it's always a big pleasure to be able to skate with live music and to be able to skate with my Olympic program, Olympic music and live orchestra with so many musicians and great musicians. It was a feeling like I never had before, and to be able to come back and to repeat this great experience is great, really. Un'emozionata Carolina Costner, per il secondo anno madrina dello spettacolo, quest'anno lo sarà anche per 17 giovanissimi talenti provenienti dalle piste di pattinaggio di tutta Italia. E per me è un grande onore sapere di essere un esempio per tanti bambini. Ovviamente mi mette anche molta responsabilità. Io da piccola avrei solamente sognato di incontrare un grande campione e quindi sono molto contenta che gli danno la possibilità dei bambini a venire a pattinare con noi e spero che si innamorino anche loro in questo bellissimo sport. Le opere rappresentate faranno tutte parte del calendario 2013 della stagione areniana, che proprio l'anno prossimo festeggerà il suo 100° anniversario. E Carolina sabato sera riserverà al pubblico una grande sorpresa. Quest'anno pattinerò su un pezzo dell'opera del Trovatore e un pezzo dell'opera di Romeo e Giulietta assieme a Stéphane Lambiel. Il momento più atteso della serata sarà proprio il duetto fra Carolina Costner e Stéphane Lambiel, che interpreteranno l'aria Je veux vivre tratta da Romeo e Giulietta di Gounod. This year we have with Carolina Costner the Romeo and Juliet's program that we just did this summer, the choreography together, and I think what will be very special is the connection between us. We are great friends and I really hope that the arena will bring us even more magical, more taste of Romeo and Juliet because we are in Verona, and to share with the audience and to be able to be great performers in this historical place. I cannot believe that we are skating in the historical arena of Verona. It's unbelievable. L'appuntamento in arena è quindi fissato per sabato 22 settembre 2012, ma per chi non potrà esserci, anche quest'anno sarà possibile seguirlo in televisione nel periodo natalizio. Ciao a tutti in Italy. I'm very happy to be back and I can't wait to skate in Verona and to see you, and I really hope you will enjoy the show. Take care, all the best. Bye. Un saluto a tutti, grazie per averci seguito l'anno scorso, per seguirci anche quest'anno e vi aspettiamo.
Grazie, all'Arena di Verona 22 settembre ore 20:30. Un caro saluto a tutti.